i giorni che precedevano il video di Non ci sto paragone erano giorni felici, spensierati. Avevo poco, ma sembrava già di avere tutto dalla vita, la musica, la famiglia, eccetera. Ho deciso insomma di parlare per gli altri, forse. Io lavoravo in pescheria la mattina e pomeriggio con i soldi della pescheria mi pagavo il video autoprodotto. Appena metto questo video online spopola, tipo 30-40.000 visualizzazioni in un mese, che per un artista che fa il suo primo video all'epoca, che le view erano all'ordine del giorno, insomma, è una cosa pazzesca, fenomenale, numeri da big, insomma, per me all'epoca. Ogni strada che percorro, ogni goccia che mi fondo, ogni voce che rimbombo, ogni lotta che mi affondo, ogni vuoto che mi colmo, ogni giorno malattuono, ogni frate che soccombo, ogni morte sotto e bomba. Ogni strada che percorro, ogni goccia che mi fondo, ogni voce che rimbombo, ogni lotta che mi affondo, ogni vuoto che mi colmo, ogni giorno malattuono, ogni frate che soccombo, ogni morte sotto e bomba. I primi tempi, sai, mio padre era un po' dubitava, perché comunque non facendo parte della mia generazione, diceva: ma che cos'è sta musica? Sono rumori. Invece poi piano piano ha visto che per strada: ah, ma tuo figlio sta spaccando, ah, tuo figlio l'ho visto su YouTube, l'ho visto alla DJ passato, l'ho visto a DJ TV, e là ha iniziato a dire: ah, ma allora veramente, cioè, allora lo fai seriamente. Adesso ha capito, a casa no, si sono fatti una ragione un po' tutti. Salerno, S.A. Tra le prime persone che mi hanno notato sicuramente sottolineerei la figura di Clementino. A parte i numeri, questo mio talento, questa mia voglia di fare, questa energia in me. E praticamente disse: guaglio, io ho visto quel video, ma quando lo facciamo un pezzo insieme? E da lì è nata la collaborazione Mario Solo. È stata una delle collaborazioni di più successo di Clementino, addirittura superando di gran lunga le collaborazioni con Jovanotti, eccetera eccetera, sue. Non bisogna mai limitarsi e collaborare con le persone che hanno talento a prescindere dal nome e dalla fama.